Allora, io sono Fernando, padre Fernando, veniamo dal Brasiglia, siamo un gruppo di 60 persone e facciamo un pellegrinaggio sulle orme di Padre Pio. Siamo la prima parrocchia al mondo, devo dire questo, fuori Italia, che è stata creata come parrocchia di Padre Pio, perché il nostro cardinale, allora il cardinale Falcão, era stato nell'anno 2000 miracolato da Padre Pio e lui nel 2000-2001 ha avuto una grave malattia, quasi moriva, e ha ricevuto questa grazia di Padre Pio e ha detto, era devoto di Padre Pio, voglio in Brasiglia una chiesa per Padre Pio. E Padre Pio si è scelto una chiesa di medici, fatta di medici. Adesso cominciamo anche un lavoro, non solo la parrocchia di Padre Pio, a costruire la parrocchia, ma anche un lavoro con dei medici che fanno la consulta a persone malate, tante persone. E siamo qui in pellegrinaggio questi giorni perché noi vogliamo, come dire, entrare proprio nella spiritualità di nostro santo che noi amiamo tanto e che ci ha scelti, non dico io questa parrocchia, non l'abbiamo noi scelto lui, ma lui ci ha scelto come parrocchia e sta facendo un'opera bellissima di conversione e anche di servizio ai più bisognosi attraverso questi medici. Sono questi gruppi che l'anno scorso abbiamo sentito l'aspirazione e abbiamo fatto una bellissima musica, ispirata nelle parole di Padre Pio, la prega e spera. Vi faccio sentire una prova di questa canzone. Vamos cantar la nostra musica? Un pobre frate che reze in sinome E a paz è la simplicità del spirito È la serenità della mente È la tranquillità dell'alma È la paz è la paz che è la ordem È un continuo gozo che nasce Do testemunho da boa conscienza È la alegria santa È la paz che è la perfezione La paz è la perfezione Reza e espera Reza e espera Reza e espera Deus è misericordia E a paz che ne fanno E a paz che ne fanno E a paz che ne fanno Un povero padre che spera a Gesù, mio Gesù, non te deixarei, non te largarei, Ate me colocares num lugar seguro, e in ti encontre a forza, a calma e o consolo, a calma e o consolo. Coragem, aprovação, leva a alma aos pés da cruz, a cruz leva a alma às portas do céu, Ali se encontra, aquele que venceu a morte, e dá o júbilo eterno, a paz da vida eterna. Reza e espera, reza e espera, não te agites, agitação é inútil. Reza e espera, reza e espera, Deus é misericórdia, e há de ouvir tua oração, e há de ouvir tua oração. Viva São Pio! Viva! Viva!